Buongiorno a tutti. Eccoci qui per il nostro bisettimanale di aggiornamenti sulle ultime escursioni fatte e quelle future che faremo nei prossimi 15 giorni. Bene, allora iniziamo subito con le escursioni fatte nelle ultime 2 settimane. In particolare ho collaborato non solo col Dante, ma anche con Enrico insieme. Diciamo che ci chiamiamo la triade adesso e abbiamo fatto dei video molto interessanti come nell'azienda criminale, un'azienda che praticamente riciclava materiali pericolosi e doveva smaltirli, ma in realtà non li smaltiva, quindi dopo 2 anni circa sono finiti tutti in manette. L'azienda è stata alla fine depurata coi soldi pubblici, come succede sempre in Italia. Poi abbiamo visitato un'officina meccanica, sempre in provincia di Padova, e la Villa Veneta, quella dove il proprietario, il titolare, l'ereditiero, è stato ucciso dai domestici. Queste 3 le abbiamo fatte insieme. Inoltre io ho fatto da solo anche altre escursioni queste 2 settimane, come il 64° gruppo intercettori teleguidati di Bassano del Grappa, Villa Barni, detta La Rocca, di Caldiero, e la Torre Massimiliana di Verona. Quindi sono state 2 settimane molto ricche. Domani invece, per quanto riguarda gli appuntamenti futuri, le prossime 2 settimane presumo saranno anche quelle ricche di appuntamenti, ma in particolare domani restate sintonizzati perché io e il Dante andremo, noi 2 da soli, perché Enrico ama più vedere reperti contadini, cose dentro le case, quindi noi domani andiamo in un posto vuoto, ma è vuoto, ma molto interessante. Andremo al Monte Venda, al primo rock, e praticamente visiteremo un tunnel di 1046 metri, dentro il quale ci sono tutte le stanze, i luoghi di comando, le trasmissioni di una base importantissima della guerra fredda. Entreremo lì, avremo una guida che ci porta, ci dovremo mettere le mascherine FFP3, gli scafandri, tutto, e entreremo dentro con le tute integrali a visitare questo luogo dove sono morte tante persone. Perché? Perché dentro c'è l'amianto e in più c'è anche il gas radon, ma noi siamo attrezzati. Bene, cosa vi posso dire ancora? Penso che si possa dire che il nostro collegamento è finito. Io spero che questi video che ho fatto vi interessino. Vi invito a guardare anche gli shorts, come sempre, sono molto interessanti, e domani mattina, prima di entrare dentro i tunnel della base NATO, manderò ancora altri shorts, quindi potrete vedere in anteprima dove stiamo entrando. Molto bene, io vi auguro una buona giornata a tutti e grazie.